Fratello, oggi rampa a ghiaccio con treni E questa è la nostra direzione, avrò 60 di moltiplicatore e 0 in retromarcia Avrò il freno completamente tagliato Sarà bruttissimo Io dal momento che avrò imboccato la traiettoria, ovviamente scivolando eccetera, non potrò più salvarmi Questa è comunque la direzione della mega rampa Sono pronto a recitare questo salmo Torniamo su e vediamo subito quale sarà il primo veicolo random della mega rampa di quest'oggi Ah, mi sono dimenticato di dirvi una regola importantissima Perché io poi parlo troppo e mi dimentico le cose importanti Quest'oggi, considerando che è una rampa ghiacciata Tutte le vetture che usciranno innevate Ovvero la pattuglia, l'emperor, l'asia, lo stockade della neve eccetera Azzereranno completamente la rampa Quindi se io dovessi avere 9 positioni tra cui il gang che è arrivato qua in fondo E spuntassi un emperor con la neve Io dovrò eliminare dal primo all'ultimo, asino compreso Ah, tra l'altro i veicoli in avanti potranno essere utilizzati più volte per questo appunto fattore Intanto cominciamo con un box Perché, signore e signori, non mi dispiace Qual è il problema? Che io devo prima capire come uscire dalla rampa Quindi se me lo fai con un box Sarà una lunghissima giornata Adesso riesce a freddi il pagliaccio Invece no, c'è una picador per le mascole Vamo picador, mi faccia brillare gli occhi Non mi porti il lutto con il treno O con quell'abordo chiamato emperor Ora, se tu non riesci a non distruggere Oddio, cristio Quest'oggi penso che non ci sia possibilità di uscire Sebbene io nei test sia uscito più volte Signori, prossimo veicolo random Un inizio un po' tortuoso flash di gd sportiva Oggi veramente potrebbe vincere chiunque Io volendo, anzi potrei uscire con la skin Esco leggermente accelerato Poi dovrei zoomare forse la visuale E usare di... Oddio Sebbene sia una macchina veramente poco governabile Signori True fade, nero custom Se uno preme il freno che comunque... Ok, il freno funziona male, ma funziona Ce l'abbiamo sì e no Diciamo che è un 50-50 Del suo potenziale utilizziamo solamente il 10% Quindi magari riesce a uscire meglio di qua Anzi, raga, ho trovato la skill Non devo toccare l'acceleratore Devo accelerare solo una volta schivato sto coso Il problema qua è che il saldo puoi farà c***o Ma non ce ne frega niente 550 Forse... Vabbè, attualmente è la più veloce grazie alla panna È l'unica a essere uscita Vediamo dunque il suo saldo Che sembra parecchio problematico Con questa prospettiva un po' come dire Ehm... Prospettiva, inserimento penso uno dei più belli Le sportive non te le fanno mai E così Grandissima roba Truffèi nero attualmente in prima posizione Prossimo veicolo random Phantom custom commerciali La pazzia La pazzia La pazzia I santi Ce la fa Oh mio Dio Oh mio Dio No, no Stava per essere una delle cose più belle di oggi Prestazione la sua Non so cosa dire, raga Io non ho parole Ok Oggi è complicata per i treni Ma non dimenticatevi che i treni possono volare Posso solo superare tutta quanta la rampa E' uscito male Sto str... No ma i treni non sono favoriti Ma figurati Se qua riusciamo a liberarci della scarlattina forse Oddio si è staccato Si è staccato Ah ecco voglio ben dire Il treno ci abbandona Festa grande il gufo Lo lasciamo perdere E prossimo veicolo random Una panto Compatte Va bene La panto raga prova il miracolo Senza avrete un inizio con un treno Raga vuol dire solo una cosa Che facciamo una rampa asino 2.0 La rampa asino è stata forse la rampa con più disgrazie Doppio treno e doppia emperor Io non so cosa vedremo oggi Ma mi auguro chiaramente un... Un finale più bello di questa panto Che potrebbe attenzione siglare un fantastico asino Lei scivola Perché chiaramente... Eh no Mi dispiace Prossimo veicolo random Furgone con brosci e levatori di servizio Non mi dispiace Cento di questi giorni Se esce il treno... No Non ci credo C'ha ancora un po' di forza Può ancora saltare Ce la può ancora fare Eri duro che ce la fai Aia Oggi è un massacro Ma tosse era un altro treno Mi metteva a fare il canto del pavone Quando l'ammazzi Non so come sia E non ha massato i pavoni nel caso Dominato l'apocalisse Quindi sganciamo sta roba E buttiamoci Ok Prossimo veicolo Signori abbiamo di nuovo il gufo Ho chiesto chiaramente al pubblico se volesse nuovamente vedere questo gufo In conseguenza oggi siamo costretti A riutilizzare il gufo Vai aborto Vai bravo Così Cioè no Cos'è questa roba? Signori si gode Il gufo ci abbandona un'altra volta Immaginate oggi un treno se riesce a saltare e cosa può fare Prossima vettura Un ardent Per le sportive classiche Attualmente una nera è saltata lei Più forte della nera Ricordo come sempre Che probabilmente ai primi di novembre Comincerà il settimo torneo delle rampe Detto ciò Andiamo con i 560 Vediamo un po' Se il suo inserimento sarà migliore Allora Io devo ancora capire bene la prospettiva di questa rampa Attualmente diciamo che questa è più a nord Questa è più a est Non so quale tra le due sia più avvantaggiata Ma vedremo solamente ai prossimi salti Come inquadrare meglio la situazione Detto questo prossimo veicolo Rando Brute tip per industriali Oddio ma aspettate un secondo Cioè prendiamo un attimo il momento Per godere della presentazione del tipper Che non spuntava veramente da un sacco di tempo Tipperone bentornato sulle rampe Lei quest'oggi Cosa fa? No raga io vi giuro che sto usando solo il freno Sto usando solo il freno Il random da Il random toglie In questo caso siamo in guadagno Un drift Yosemite Io sarei curioso di fare un'uscita Sto Per saltare i treni Così Quindi mi salto Oddio aspetta Storto No ce la fa Ce la fa A destra però Oh No Ce l'ha quasi fatta Oh se riesce a fare un salto del genere Atterra bene Signori fa il primo posto Anche se è un drift Yosemite Che non si considera nessuno Una easy future shock compatte Deve andare pianissimo Un'accelerata di troppo Può sancire la fine Ricordo come sempre Che ho un moltiplicatore Molto molto alto E non ce l'ho nel freno Cosa vuol dire? Ok perfetto Vai un po' indietro Sì ce la facciamo Vada Oddio se io esco di qua Ce l'ho tutta dritta poi Ho trovato il glitch Io devo uscire a destra Tutto diventa bellissimo Vabbè fa l'asino oggi Ci mancava ancora O meglio Questa mossa stile Prince of Fair Se non la vedevo veramente Dari primi anni 2000 Va sopra Torna giù Quest'oggi Dice la sua E non mi dispiace Prossimo veicolo random Vorrei tentare anche con lei la mossa Oddio non salta peggio dell'altra Ed è anche inclinata male Oh ci salviamo Perché c'è questo Grande Bravissimo Ora dall'altra parte Un attimo Perché mi stanno venendo in mente Delle cose fighissime Che possiamo fare Signore se oggi mi parte La vena parkour Possiamo tirarci fuori Qualcosa di interessante Premier berline Ci stanno sempre Finché non ne andiamo Su certi discorsi Che non cominceremo A tirar fuori Quest'oggi Non siamo polemici Oddio no Ok Ok ci siamo Ci siamo Prossimo veicolo random Dobbiamo andare piano No la barca Niente barca Muletto Niente muletto Phantom Lo utilizziamo È saltata una nero custom È saltata intanto Un ardent È saltata Una issi Vi giuro che il freno Non funziona E appena toccano i treni Diventano mongospastici Prossimo random Patriot Suv Va bene No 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 vabbè raga Ma è impossibile L'acceleratore Non lo devo toccare Abbiamo un gang Devo partire col freno Devo andare piano Frena Ok sono fregato Sono fregato No non sono fregato Per nulla Vai accelera No Sportive Bravado Buffalo Un piccolo tocchetto Fregato Devo andare piano Attualmente sta vincendo Una true fade Nero custom Ma ricordo come sempre Che allo spawn Di una vettura In nevata Verranno tutti quanti eliminati Qua devo accelerare Poi devo sperare Che mi vada bene qua Ok questa prospettiva Frega tantissimo Perché non riesce a capirci nulla È stata perfetta 560 però Fatto quella all'hardent Ma la sua posizione È di favore rispetto alle altre Devi immergerti bene E raga sapete che nell'acqua Le vetture grandi Immersione perfetta la sua Le vetture più grandi Boxville Anche il tipo Non è che è saltato Quelli si entrano in acqua Sono devastanti Ma niente è peggio di un treno Penso che sia terza Attualmente Prima l'hardent E seconda la nero Il guardian Non ha controllo Quindi io devo andare Assolutamente con il freno tirato Benissimo si gestisce bene Destra Perfetto E qua acceleri come un disgraziato Poi sei fortuna passi La grande pagliaccia No vabbè tu sei Ci sono morti Forse anche meno dolorose Ma oggi Che sono curioso Un veicolo pesante Un barracks esempio Qua entriamo verso destra Con la deveste Via che si accelera Brava Oddio No vi giuro C'ha il controllo di nonna papera Con un bastone in cù Stockade Eri commerciali Innevato Questo vuol dire solo una cosa Che tutti I segnalini presenti Sulla mega rampa Vengono eliminati E ripartiamo con lui Ovviamente quelli che hanno già saltato E hanno già trovato il segnalino Non possono più saltare Quindi questa è l'infamata La parte più bastarda Di questa mega rampa Ora lo stockade Vediamo se verrà colpito dal karma Penso di sì No E se si tronca una ruota Sì Ricordiamoci che i veicoli innevati Possono essere distrutti Anche da altri veicoli innevati Mi pare che Non se la stia passando così bene No No E il karma Signori Prossimo veicolo random Uno Yuga Classic Furgoni È il campo libero Bravissima No Il 70 è troppo Non frena Ve lo giuro su dio Non frena C'è un freno a mano Il freno tirato assieme Prossimo veicolo random Karin Rebel Fuoristrada Fuoristrada Tu sei fatto eh Per frenare Esatto Il Furgoni Ho già visto che oggi Veramente sono un drama Come anche le vetture grandi Ma magari Fuoristrada Chi c'è di buono tra i fuoristrada Che non mi ricordo Magari possiamo andare sui subi Fuoristrada Peno male fa tutti vomitare Mi sembra Ce la fa il Rebel Ovviamente 570 È il più veloce sulla rampa Attualmente Sarebbe stato comunque primo Lo stesso secondo me Primo posto Attualmente ovviamente Karin Rebel Verlierer Per le sportive Arriverà La rampa dove le bandiremo Completamente arriverà Dipende sempre da come si comporta Il random Ovviamente Devo anche considerare Che togliendo 99 veicoli A una rampa Comporterebbe A maggiore spunto Di emperore Di lando Perché non è che ne cavi 2 Ne cavi 99 Fammi il record No Ma volta Quando serve Prossima vettura random Bruiser Fuoristrada Non mi è mancato per nulla Il suo freno funziona bene O è incredibile Come solo le vetture brutte Abbiano il freno Che funziona bene Con calma Stavo pensando Sarebbe bello Nel torneo delle rampe Fare una rampa del genere Giusto per rendere Ancora più infame Questa situazione Ma neanche nei tuoi sogni Più contorti E perversi 520 qualcosa Non ci preoccupiamo Comunque Non dovrebbe riuscire A fare niente di bello Arriva comunque qua Il Bruiser In tutta la sua schifezza Trova comunque un segnalino Prossimo veicolo random HV Barracks Semi militare Ma dammi il barracks normale È una vettura inutile Salta da schifo È peggio sia del park Oddio aspetta No raga Sto frenando come un coglione Ve lo giuro Col freno tirato Non frena Insurgent pick up Fuoristrada Signori Ma se io provassi la magia No vabbè Se ha fatto schifo il coso Come si chiama lì Il cariolo Lo Yosemite Questo sicuramente Non può farci No questo frena Ci sono delle cose Che non capisco su GTA Vabbè Questo sa tipo La variabile clown Ti hanno scambiato Nella culla Con il figlio di Ronald McDonald Dio santo Per le super Pegassi tempesta Io proverei il salto Della fiete Perché potrebbe levarci Un sacco di dispiaceri Vai Grande accelerazione intrigante Devi saltare tutti i treni Oddio ce la fa No va verso destra No ce la fa Signori ce l'ha fatta La tempesta E però prende poco Ha mancato la rampa Di 10 centimetri Blista compact Per le sportive Raga oggi Io la blista Ve lo dico qua Si porta a casa Una delle vittorie Forse potrebbe essere La sua prima Fare il controllo Di questa blista No blista Perché prima di partire Io non mi tappo la bocca Farzer Sportive Siamo tutti d'accordo Che nel caso saltasse Potrebbe essere comunque La miglior vettura oggi Questa non devo neanche frenare Poi ci sono quelle Che cominciano a fare Le catenine Con le osse del pollo E preghi Perché santo dio Possano riuscire A inventare uno sterzo Vediamo 600 La regina La regina 550 Se si immerge bene Il rebel Si prende il culo Grande come una pignatta Dentro Immersione un po' Come dire Lascia il quanto a desiderare Secondo posto È bellissimo Perché il podio cos'ha Primo posto Secondo posto Asino Next veicolo Random Cerberus Mi raccomando Si pieghi come sua mamma Di notte Io voglio qualcuno Che mi venga a spiegare Il motivo per il quale Il Cerberus Riesca a frenare E lo stockade No Quando è enorme E lo stockade È una scatola per il pane Perché sei un buffone Sei un pagliaccio Cognoscenti Questo signore Richiama sempre un po' Come dire le berline E di fatti La cognoscenti Se ne esce Con questa risata Un po' Con questo sorriso Alla The Rock Con una frusta in mano Non frena Oh Un Trophy Truck Una vettura Che riesce a finire Finalmente questa rampa Voglio piangere Davanti alla sua vittoria I fuoristrada Hanno il completo controllo Della loro vita Non si fanno mettere I piedi in testa Il Trophy Truck Sebbene sia una scarpa vecchia Nelle rampe Faccia vomitare Faccia sempre Quanto potevi sembrare Un Emperor Super Diamond Per le berline Lei non sarà buffona Come la tempesta Vai È il salto perfetto Ok Sicuramente avrà una velocità di m***a Però Mamma mia 4,50 Tu lo puoi fare questo salto Ci puoi provare Però hai un botto di velocità in meno E poi ti prendi una roba nel sedere Prossimo veicolo Random Coquette di 10 sportive Ci proverei anche con lei Però Dovrei atterrare un po' prima Spiegami come fa un Trovit Tra che avere il freno migliore del tuo Poi appena si riesce a prendere il controllo Di questa uscita Che è la più infame Si può pestare sull'acceleratore E fare il record di velocità 5,50 Quasi 5,70 Il record di quest'oggi Fatto dal Rebel Karin Rebel È davanti a tutti Sta vincendo questa mega rampa A meno che sta coquette Non voglia accoppiarsi con un sasso Esattamente Il suo destino era già scritto Dal momento che ha lasciato questa rampa Va su Torna giù Segnalino attualmente precario Perché sapete che se dovesse uscire Un'auto della neve Verranno tutti eliminati Nuovamente Terzo posto per la coquette di 10 Prossimo veicolo random La duques Ragazzi la duques ci prova Devi atterrare al centro Quando ancora i treni sono presenti Vado a prendere tutta la scia Signori Il salto perfetto La vettura più inguardabile Ce la fa 5,40 Non le avrebbe mai fatti In tutta la sua vita Ci rimette un po' Ma Ok Arriva qua la duques Signori Attualmente comunque Sebbene faccia vomitare Il segnalino ce l'ha Calma ripeto Perché con una vettura innevata Quest'oggi si riscrive L'intera storia della rampa Bison Per i furgoni Ci vorrei provare anche con lui Anche lui raga il salto perfetto Ci siamo riusciti Vai Però sono più lenti 5,50 Lui no Però sarebbe più veloce Vedete che infatti Quelli che saltano Non ci arrivano mai Lai in fondo Va su Torna giù Secondo posto per il Bison Non male Un Bison sul podio Ce lo vorrei vedere Un momento un po' drammatico Perché più si avvicina La fine della rampa Più aumenta la possibilità Di Lando Empro E robe del genere Questo non lo contiamo Per l'amor di Dio Outlaw fuoristrada Io l'aspettavo Nella rampa asino Questa vettura È la perfezione Frena bene Salta male Accelera male Si controlla bene È ciò che io voglio Sulle rampe Meno vetture buone Più vetture come l'Outlaw Che oggi Guardalo Com'è grintoso 400 e qualcosa Dimostra a tutti Come si fa a fare un premio asino Come non se ne vedono da un po' Grande atterraggio Va avanti Devo lasciarlo fare Indubbiamente Perché lui concorre Per il Somaro Va avanti Si prende parecchi metri Segnalino Asino a lui Prossimo veicolo random Arriva un autobus Voglio provare la pazzia Durante la roba Con i treni Non ce la fa Quindi o facciamo il salto Della fede Se no Diciamo che la fede Ce la fa saltare lui Detto questo Vada Deve arrivare in fondo Ce la può fare Asino galattico Asino supremo Il miglior asino Interessante questo autobus Di che cosa stiamo parlando Abbiamo il trofeo Vado a pescare le trote Di domenica Aspettiamo che finisca Questa sua danza Del ventre Mi dispiace per l'Outlaw Krieger Krieger vai Devastante oggi Oddio Troppo spostato Se va sul pallone Non ce la fa Tempesta Non è la tempesta Tu non sei un clown Tu non sei un pagliaccio Stai zitto Infernus Per le super Che ne dice Una posizione buona Il controllo dell'Infernus Comunque è tanta roba Proviamo a fare il record Di velocità 600 560 E addirittura arrivi Mamma mia che pena Attualmente signori In primo posto Abbiamo i Rebelli In seconda posizione Il Bison E in terza posizione Abbiamo la D10 Obey Rocoto Per i su Io signor Rocoto Attendo la sua seconda posizione Al terzo torneo Delle rampe di fila Al prossimo Io sono sicuro Che lei farà un'altra pagliacciata Con calma Il Rocoto signori Se salta Tutte le carte In regola per vincere Ricordiamoci che deve saltare E saltare oggi È complicatissimo Molto complicatissimo Spezia se fai ste cose Vai Ok la tenuta Record 560 Niente record Però il Rocotone Il saldo classico del Rocoto Che non ti fai mettere i piedi in testa Da un Rebel vero Primo posto Beh il Rocoto E un po' si gode Randon No Emperor No Neve No cose Ora una Kuruma blindata La Kuruma signori Purtroppo è ingestibile Se dovessi scendere con i treni Prenderei il bastone di Makambu In quel posto Quindi ci conviene Provare il salto della fede Ma è sempre quella fiaba del circo Caro il mio random Caro niente Mi hai dato due treni all'inizio Sei un bastardo Novak per i SUV Va bene andare sotto Ma così mi sembra esagerato È una delle cose più brutte Che abbia mai visto Novak La tiene Non ho visto perché mi ha dato una mezza lagata Non so dovuta cosa Mi ha fatto quasi 570 Niente niente male Torna su Va giù E ricordiamoci che attualmente Il record di velocità C'era ancora il Rebel E non so come abbia fatto Segnalino il suo Next Quasi terza posizione Next Vettura Cioè stava vincendo un Rocoto Vinceva il Rocoto C'era il Bison sul podio Niente Abbiamo un Ranker Il Ranker elimina l'asino E tutte le prime posizioni Dopo questa buffonata Lei mi deve ovviamente Vincere questa mega rampa Lei frena veramente male Quando farò la miniatura di questa rampa Metterò sparsa nella miniatura Una faccia di un clown Da qualche parte Prossimo veicolo random Una BF Club Compatte Questa macchina ha un controllo galattico Possiamo fare forse La migliore cosa mai vista Era per abbassare un attimo la cresta Si stava un po' troppo gasando Ce la puoi fare 570 570 BF Club E guaglia Il record È sul record Perché il Rebel è stato eliminato Quindi attualmente sta vincendo la BF Club Segnamole Prossimo veicolo random Sentinel XS Coupé Facciamo un record con lei 610 Club dietro Avrebbe superato anche Rocoto Assolutamente sì Grande segnalino per lei Next veicolo random Buller commerciali Ma questo non sa frenare Teoricamente se tu non hai il terzo posto L'asino non si conta Quindi l'asino Perché ci mettiamo dei problemi? Ma perché ce li mettiamo? Ok il Voltic Ok Io vorrei capire cosa differenzia Un freno Una super dall'altra Perché dovrebbero essere sempre uguali Cioè nel senso Se io posso andare molto veloce Devo poi anche saper frenare Prossimo veicolo random Oddio che schifo Limo con torrenta Che io sacrificherei Alla rampa Madre del Dio Oh il salto Intrigante Se non si accoppia De classe di tornado Sportive classica Ragazzi una tornado custom Non forte come la tornado normale Ma comunque una tornado bellissima 1v1 creativa di mostra Alla Sentinel Quasi 600 Chi è più forte oggi? No vado a sbattere contro l'isola qua Del grande buffo Non ci credo E se si immerge con prepotenza Oddio no Oh Momento particolare eh Posso dire Peccato Se la meritava Avesse preso sopra la montagnetta Se io gli schizzavi in avanti E tanti saluti Per avere un mancamento Scusate Overflow di Morgan Sportive È come bere il whisky dagli occhi Non esce Invece si ci prova In tutti i modi Tra i 40 Ma una fatica Una fatica a saltare con gli Morgan Che non vi dico Una delle peggiori Pensavo dopo aver usato la Kuruma Che non poteva esserci Una vettura con il controllo peggiore Con gli Morgan Io ho scoperto Che non c'è limite al peggio Che per l'amor di Dio Bellissima come macchina Ma madre di Dio L'ha inventata Dodò Dell'albero azzurro Sta macchina C'era da chiederlo C'era qualcuno Che si era anche posto Il quesito ma oggi Spunterà l'impaller No nessuno se l'è posto Perché tutti sappiamo già la risposta Che dei classi impaller Mascol Spawna Ogni Fottuta Rampa Ma chi se ne frega Esploderà Ne sono sicuro Ma comunque oggi si è fatto vedere Barrax militare Ho il freno E il freno a mano Assieme Non ce la fa Odio aspetta Se io faccio così Tutte le volte Ok Va buttato fuori due gufi All'inizio Ovvio che lui Questa cosa si ha lega il dito Vai Neo Il miracolo Bella così 450 Me ne è saltata Segnalino comunque Quarto posto Prossimo veicolo Rando Cheetah super Ho dimenticato una cosa importantissima Sono un buffone Che userò con questo minivan Porca miseria Ho l'abilità di Franklin Non mi ricordavo Io la posso usare Non è mai stata bandita dalle rampe Non la uso perché depotenzia le vetture Ma guarda qua come Mamma mia Ma non ci voglio credere Ma alla fine me ne accorgo Sono il peggior clown della storia Ci stiamo comunque Ci stiamo Prossimo veicolo random Abbiamo la sapienza degli dèi Che si comberà con questo Moonbeam Oggi tu sei qua per scrivere la storia Bravo Accelera Poi qua ci fermiamo di nuovo Torna ad accelerare Momento pazzesco il suo Fa il record anche 620 Il record è del Moonbeam Che va a prendersi con la bava La bocca La senti nell'XS Perché non ho fatto così dall'inizio Che pagliacciata Veniamo al Moonbeam Abbiamo un Imperator E l'ultimo veicolo Nella mega rampa di quest'oggi E l'Imperator è un po' come finire no? Un pranzo Fantastico È fantastico insomma Bevendo del cianuro Più o meno l'impatto che dà l'Imperator Alla mega rampa Però noi non ci preoccupiamo Perché sappiamo che Lei in realtà oggi vuole fare la prima posizione Tra quelle che sono uscite fuori qua Una vettura signori È rimasta una sola vettura E ce n'è solo una che non deve spawnare Se c'è l'Imperor rinnevata Si compie un abominio Perché ci elimina tutte le vetture E potenzialmente fa la prima posizione Detto ciò Meno 3 Meno 2 Meno 1 Prossimo veicolo random Ultimo della mega rampa di quest'oggi Abbiamo a disposizione Secondo il primo è raccianuro Questo tipo bevi il vomito di qualcuno Technical fuoristrada Direi che con lei Si concludono i sogni di Gloria Di qualsiasi altra vettura Era l'unica cosa che mi mancava oggi L'incidente con il dirigibile E abbiamo avuto anche quella Termina dunque qui La mega rampa malata di quest'oggi Che vede in prima posizione De classe Moonbeam Per le mascoli In seconda posizione Sente l'XS per le coupé E in terzo sul podio Meritatissimo Abbiamo la Tornado Custom Peccato per la club Che comunque si mette quarta E si cade ancora di più Nella vergogna del Limorgon Perché fa due asine di fila Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.